Sto registrando già solo per dirti. Vero? Sì? Posso iniziare il video? Bella a tutti ragazzi e benvenuti sul canale. Io sono Valentino Pezzi e 2 anni e mezzo fa è nato questo canale. Ah, è un morso perché... No, peccato, si fa fredda. Data una situazione. Dato una situazione. Pezzo di merda, sì. Data una situazione familiare abbastanza particolare, diciamo che ho sempre vissuto un po' da solo e il canale è nato anche per il bisogno di aggregazione, di fare amicizie, conoscenze. Vi dico solo questa, pensate che io e Carlotta 3 anni fa, quando scendevamo in moto, andavamo alla ricerca di coppiette, cioè andavamo in giro cercando coppie in moto per poter fare esperienze insieme. Grazie alla passione per le moto, ragazzi, ho fatto esperienze uniche. Ho visto posti fantastici e ho conosciuto un ruttino. E ho conosciuuto tantissimi amici che al giorno d'oggi posso definire la mia famiglia. Ci vuole un po' di... Come siete belli. Ormai siamo in 71.000 sul canale. Devo dire ragazzi che siete veramente tanti. Siamo umili. Si può dire che è uno stadio, 70.000 persone si può dire che è uno stadio. E dato che anche grazie a voi questa passione è potuta diventare per me un lavoro, ho deciso di ricambiare il vostro supporto regalandovi al raggiungimento dei 100.000 iscritti il mio TM300 2 tempi. L'avevano già capito anche dal titolo. E mentre siamo qui che stiamo editando il video, questo format ragazzi è nato perché siete in tantissimi a contattarmi e a dirmi: Vale, ho la passione per le moto ma non posso permettermene una. Vale, guardo i tuoi video e mi è venuta una passione fortissima per le moto ma non ho i soldi per acquistarla. Vale, vedo tanti youtuber distruggere moto e io non posso permettermene una. Sono venuto in vostro soccorso e se riusciamo veramente ragazzi, vi voglio attivi nei commenti su tutti i profili social, dovete essere veramente super attivi. Se riusciamo a coinvolgere le aziende giuste, questo sarà un format che porterò avanti per tantissimo tempo e magari tanti di voi potrete dire: io ho avuto la mia prima moto oppure la mia seconda, ho avuto una moto regalata da Valentino Pezzi. Adesso vi lascio al video. Ciao. È più di un anno che lotto tra le varie aziende cercando di far appoggiare questo progetto per intero. Non ci sono riuscito, però non ci fermiamo e ho deciso di finanziarlo per intero tutto quanto io. Cazzo. Ragazzi, in piccola parte devo ringraziare anche Yoldler, una piattaforma che ho conosciuto un anno fa tramite Carmageddon, che grazie alle cripto mi ha permesso di risparmiare un po' di soldini. Con la crescita dell'inflazione ragazzi, ogni giorno i nostri euro perdono valore e qui entrano in gioco le nostre amate cripto. Sì, lo so bene che ormai il mondo delle cripto diciamo che è un po' la moda del momento, però è un mondo che può offrire tantissime opportunità a tutti quanti noi. Come detto in precedenza, è da un po' che acquisto le mie cripto tramite Yoldler, perché è una piattaforma stabile, sicura, legale al 100% e super facile da utilizzare. Yoldler ha tutto ciò di cui hai bisogno per lavorare con le cripto. E lo sai che cosa fa? Ti aiuta a fare tanti soldini. Guarda che una delle sue caratteristiche principali è proprio il cloud miner, che ti permette di guadagnare criptovalute tramite il mining. In poche parole mini, come i minatori, entri e mini criptovalute. È interessante. Tutti zappando ragazzi, ci siamo fatti le vesciche nelle mani. Un progetto super interessante che poi a breve vi parlerò anche di questo. Anzi, questo progetto ve lo spoilererò con la fine di questo progetto. Lo presenteremo proprio lì. Nice. Il cloud mining è un divertente sistema ad 8 livelli che ti permette di guadagnare bitcoin eseguendo dei piccoli e semplici compiti. Immaginalo come un gioco a livelli. Il gioco ha dei blocchi, tipo un nido d'ape, e per iniziare a fare soldi basta cliccare su questi blocchi. È qui che avviene la magia, grazie a qualcosa chiamato scintilla, o in inglese sparks. Le scintille sono come dei poteri speciali che ti aiutano ad attivare un blocco ed iniziare il mining. Ad esempio ci vogliono 6 ore a livello 1 e solo un'ora a livello 8. Quando inizi come un nuovo utente sei a livello 1, noto come newbie, con 2 blocchi con cui lavorare. Per darti un'idea, a livello 3, chiamato Jump Start, ottieni 4 blocchi e il mining è 2 ore più veloce del livello 1. Qual è il segreto per raggiungere il livello 3? Basta aprire un conto multi-hold utilizzando lo strumento di trading della piattaforma. Inoltre ogni volta che sali di livello ricevi delle Sparks in regalo e
infatti una volta raggiunto il livello 3 avrete 30 Sparks in regalo. Questa non è l'unica caratteristica importante della piattaforma. Per ulteriori informazioni clicca il link in descrizione e inizia anche tu il tuo viaggio nelle criptovalute insieme a YouHoldler. E per rendere più facile la tua prima SEPS basta utilizzare il codice PETSSPARK per ottenere 50 scintille gratis dopo le 24 ore di verifica. Ritornando al progetto, ragazzi, questa moto l'ho comprata 2 anni fa. No, ormai sono passati pure più di 2 anni. 3 anni fa, in piena pandemia. In una mia crisi più assoluta, trovo questa offerta, mi metto nel furgone come un pazzo, vai, si corre, direzione Roma, passo tantissimi posti di blocco, ma riesco a portarmela a casa. Sì, io e Carlotta nel furgone cacati sotto ogni posto di blocco, che cazzo gli diciamo questo? Non si fa, ragazzi, però era una necessità. Oh, 2 tempi è una necessità, ragazzi. Dopo averla portata a casa motard, ho deciso di riportarla subito enduro perché il mio obiettivo era quella di dare un po' di gas sullo sterrato. Ma dopo 2 uscite mi sono reso conto che forse era troppo potente per la mia inesperienza. Ho provato a fare vari restauri, ma ogni volta succedevano incidenti con la 09, vari problemi finanziari, investimenti per il futuro, per il canale, per lavori, e quindi ho sempre accantonato il TM. Ad oggi mi sono stancato, anche dopo l'ultimo incidente, e sì ragazzi, a breve uscirà il video sul canale, ho deciso di tralasciare le 2 MT-09 e di dedicarmi a lui, che grazie ad Alessandro del buon team Cesare stiamo finalmente smembrando per intero. Adesso ve la posizioniamo tutta quanta qui a terra e partiamo con un po' di sugo, un po' di cose interessanti. Ragazzi, voi in questo momento state vedendo il TM prima di ritrovarmelo in queste condizioni una volta che sono venuto da questo pazzo di Alessandro. Gli avevo chiesto di aspettarmi, ci ha messo 2 ore, penso. Ha smontato tutto, è completamente smembrata. Ma adesso vediamo di capire cosa bisogna fare per vincere questo TM 300 2 tempi. Vi chiedo tantissimo supporto, dovete essere attivi sotto tutti i video, commentate, essere presenti, dovete condividere, chiamare. No, chiamare no, che già siete in tantissimi e rompete le scale. Però bisogna realmente essere presenti su tutti i miei social. Oltre a ciò mi sento anche un po', chiedendo il vostro supporto, in dovere di di attivare gli abbonamenti. Sì ragazzi, avete capito bene. A parte tanti contenuti che usciranno solo riservati prettamente per gli abbonati, che cazzo c'è rire, oh! oltre a ciò ragazzi, non è che questo sia un vincolo, anche con i tag, ricondividendo il video, commentandoli più volte, al raggiungimento di 15.000 like, 5.000 commenti, io a 150.000 iscritti regalo un'altra moto. Non questa, questa a 100 l'abbiamo regalata già, a 150.000 una nuova, magari può darsi che è una 09, magari quella che è progetto futuro, un 502 tempi. Ragazzi, ci sono tante moto, quindi voi commentate, schiacciate like ed iscrivetevi. Non è possibile che siete in tantissimi a guardare i miei video e non siete iscritti. Vi lascio qua la percentuale, ma cosa vi costa? È gratis, cliccate sotto, controllate, tastino iscriviti e attivate la campanella. Adesso che l'abbiamo smembrata, tu hai visto un po' più o meno tutto quello che c'è da sostituire. Questa si deve rifare da capo, da quello che hai detto. In poche parole ragazzi, il motore è nuovo, ha pochissime ore, è stato aperto, è stato controllato, sicuramente lo revisioneremo al 100%. Cambiamo tutte le guarnizioni, i tubi dell'acqua, la candela, la leva della messa in moto, leva del cambio, i carter, catena, corona, pignone. Faremo Ci sta da fare un bel po' di roba. Revisioneremo il carburatore, pitteremo tutto. E ragazzi, qua parliamo di cose serie. Ci dovete aiutare. Ragazzi, ci dovete aiutare voi nei commenti. Di che colore facciamo il telaio? Il forcellone spazzolato verniciato a polvere, le piastre verniciate a polvere o anotizzate, blu, rosso e viola, Giallo, verde, nero. Come la volete fare questa moto? Ragazzi, siamo veramente indecisi. Dato che deve arrivare a 5.000 commenti questo video,
Commentate coi colori del Bizzarrire. telaio. Lo scarico, che scarico ci mettiamo? Le forcelle, che forcelle che sono? Queste forcelle sono delle paioli, bisogna solo revisionarle e dargli un tocco di modernità cambiandogli colore, perché sono ottime. Mono Hollins, Mono revisioniamo Hollins, revisionato. naturalmente anche quello. Quello poi lo faremo anche annotizzare. Facciamo analizzare la molla, facciamo fare una grande lavata. Io già ho esce qualche nuova. colore, ragazzi. Provate anche ad immaginare il colore che io posso pensare. Io vi aspetto nei commenti. So che vi lascio un po' con l'amaro in gola, anzi, vi lascerò a fine video tutti un po' dei piccoli ricordi, piccole esperienze vissute in sella con lei. Qua veramente abbiamo bisogno di Come supporto. dobbiamo Oltre fare? a ciò, abbiamo bisogno anche di aziende disposte ad aiutarci. Quindi, aziende, fatevi sentire anche voi, che se volete appoggiarci in questo progetto noi siamo disponibili E onorati. Soprattutto. Vi lasciamo ai ricordi, noi ci becchiamo al prossimo video quando già saremo a buon punto dei lavori, perché questa serie, ragazzi, sarà veloce, anche perché c'è un altro progetto a breve, abbiamo le mani distrutte e consumate perché stiamo facendo un qualcosa che ci aiuterà a vivere la nostra passione a Napoli appieno, ci unirà ancora di più tutti quanti in una grandissima famiglia e ci sarà la possibilità di divertirci in un posto sicuro. E sto spoilerando già troppo, tutti quanti insieme. Non va bene. Vi lascio ai ricordi. Scusa, è il cross! Guarda com'è bello camminare qui! Ma quanto cazzo mi sto divertendo! Abbiamo deciso di rimontare le ruote motard. Andiamo a regolare il registro con la chiave da 13. Questo è il risultato, ragazzi.